Mi chiamo Bianca. Ciao! Ciao Bianca! Senti, c'è il profumino di qualcosa di buono. Andiamo a vedere. Forse viene da qui? Bleh, spazzatura! Veloce, chiudi l'anta! Continuiamo ad annusare. Forse qui, nella lavastoviglie, ci sarà un odore migliore. Fammi annusare. Oh, qui c'è odore di pulito. Ma non c'è niente di buono. Chiudi, Bianca, chiudi. Qual è il prossimo cassetto? Questo. Ah sì, lo sento qui. Il profumo viene da quella confezione. Ma è un impasto. Sono pancake. Pancake? Bianca, mi prepari i pancake? Ciao cioccolata! Per preparare i pancake servono il latte e le uova. Ehi, aiutatemi! Mi sono incastrato! Meno male! Tartaruga, perché ti sei infilata nella ciotola? Ci serve per fare i pancake. Ci aiuti anche tu? Certo! Che cosa devo fare? Dobbiamo preparare l'impasto! Beh, ecco il preparato! Sì, questo ha proprio un buon profumino. Non vedo bene da qui. E ora? Cioccolata? E ora? Ti metto a sedere? E ora dobbiamo rompere l'uovo. Chi mi aiuta? Io! Va bene, però attenzione. E boom! Brava! Che bel tuorlo! Bibi! Bianca! Ho portato il latte! Dai qua! Sollevamento! Ci arrivi? Ecco! Lo versiamo in un bicchiere per sapere esattamente quanto latte serve. Versa, Bianca. E adesso versa tutto nell'impasto, dobbiamo mescolare bene. Tartaruga, guarda che cos'ho! È una frusta, però dobbiamo montarla bene. Lo so, e adesso farà zzzz. Non hai paura, Bianca? Sì, hai paura? Allora lo farò io. Bzzz. Ma no, che non fa paura! Dobbiamo mescolare velocemente. Mi aiuti? Allora, non fa mica paura! Tartaruga, forse non si vedi da lì? Oh! Ehi, ma dove è finito il tuorlo? L'hanno rubato! Si è mescolato! Wow! Sì, e guarda che bel colore ha il nostro impasto! Non è più solo bianco, ma è un po' giallognolo. Dobbiamo trovare una padella. Carl, questa è una padella? Sì! Ottimo! La padella serve proprio per le crepe e i pancake. E a volte anche per la zucca. Oh! Togli la zucca, Carl! Togli la zucca finché la padella non scotta. Toglila. Li cuocerò io, perché ci si può bruciare, va bene? E tu intanto metti la zucca nella ruspa.
Grazie. Adesso possiamo versare l'impasto nella padella. Un tondo. Un altro. E un altro ancora. Fate la lettera E come evviva! Proviamoci, va bene? La lettera E. Si è girata! Anch'io voglio una lettera. Quale lettera vuoi? B. B? Adesso la trovo. Bam bam! Allora, questa è la A. Oh, ecco altre lettere! Questa è simile al numero 4. È venuta un po' strana. Bianca mangia la lettera K. È l'iniziale di Carl, K. Mangia Carl. Buon appetito! Io posso condividere con Carl la mia iniziale. È la lettera M. Trovata! Ho trovato una lettera per Bianca! Buon appetito, Bianca! Dimmi un po', è buona? È buona? E tu quale lettera vuoi mangiare? Mangio questa! E da bere un bicchiere d'acqua. Ah, Carla ha scelto il tondo. Anche tu puoi preparare letterine buonissime. Ciao ciao! Ecco perché c'era quel buon profumino! A cioccolata sono piaciute molto. Mi chiamo Bianca! Ciao! Guarda chi è venuto a trovarci! La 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 la! Guarda! Che scatolina interessante! Posso aprirla? Certo! Apro una pasticceria e devo spedire i biscotti preparati con una nuova ricetta ai miei amici! Ho capito! Con questa carta faremo delle buste, dentro ci mettiamo i biscotti e li spediamo a tutti gli amici di Peppa. E ci attacchiamo anche gli adesivi! Prima di tutto prepariamo i biscotti. Guarda quante formine diverse abbiamo. Un topolino! Lo mandiamo a prendere la ricotta. E noi nel frattempo prepariamo il burro! Guarda, il burro deve essere molto morbido. Ehi topolino, fermati! La ricotta serve qui. La mettiamo in questa ciotola.
C'è della spazzatura sul tavolo. Che disordine! Giusto, Leo! Butta via i vasetti della ricotta, per favore! Cerco il bidone della spazzatura. Dov'è la vanillina? La vanillina ha un buon profumo. Vero? Che buon profumo di vanillina! E il lievito? Giusto! Con il lievito i biscotti diventeranno friabili. Oh, altra spazzatura. Leo, oggi sei un vero camion della spazzatura. Grazie. Peppa, sei sicura che le tue mani siano pulite? Certo che sono pulite! Le ho lavate prima di iniziare a cucinare. Anch'io le ho lavate e ora mi levo anche gli anelli, così non mi danno fastidio quando impasto. Così. Ti sta venendo benissimo! Massa veloce! Stendi l'impasto! Guarda che mattarello che ho! Che bello! Ma prima il nostro impasto deve riposare mezz'ora in frigorifero. Va bene? Così si indurisce e poi sarà più facile farci fiorellini, mele, cuoricini e pere. Quante formine! Chiediamo aiuto a qualcuno. Pronto, Bianca? Bianca ci aiuterà a stendere l'impasto e a fare i biscotti. Vero, Bianca? Bianca, ti vergogni? Peppa, Bianca si vergogna se ci sei tu. Facciamo una pallina con l'impasto e prendiamo il mattarello. Giallo? Sì. Stendiamo. E adesso dobbiamo scegliere una formina. Il tondo? Il cuoricino? O la stella? Dobbiamo sceglierne una. La stella? Il tondo? La stella? Ecco, guarda! Il cuoricino, mettilo qui. Schiacciamo, schiacciamo, pigiamo, pigiamo e togliamo. Io nel frattempo preparo la teglia. Ci metto la carta da forno. Lo zucchero! Non dimenticatevi lo zucchero! Grazie. Grazie, Peppa. Mettiamo i biscottini nello zucchero. È venuto un tondo zuccheroso. Ah, questo è un cuore. La luna. La luna.
una grande mezzaluna e una piccola mezzaluna. Che belle formine che hai! E c'è anche la mela, guarda! La mela, carina, vero? E quella? Questa è una nuvolona grande grande. Bianca adesso stende l'impasto. Ecco, spargi la nuvola, così. Topolino, non abbiamo ancora cotto i biscotti. Aspetta, vero Bianca? Oh, quanti biscotti! Apriamo il forno e inforniamo la teglia con i biscotti. E chiudi. Forza, forza! Forza insieme! Forza, forza, forza! Opla! Ce l'abbiamo fatta! Mentre i biscotti si cuociono, prepariamo le buste. Prendiamo un quadrato e cerchiamo il centro. Vedi? Peppa fa le buste. Dentro ci mettiamo i biscotti e le spediamo agli amici. E tu assaggerai i biscotti, Bianca? Ah, si è spento! Significa che i biscotti sono pronti. Bianca, quanti biscotti! Brucia, soffiamoci. Soffia. Lo spezziamo? Che buono! Anche a papà. A papà? A papà. Portaglielo. Mentre Bianca porta il biscotto al papà, noi mettiamo nelle buste i biscotti per gli amici di Peppa. Per George scelgo la busta blu e l'adesivo blu. E il fiorellino, va bene? Papà, papà. A papà è piaciuto? Quale biscotto dai a papà? La nuvola grande con i semi di sesamo. Portagliela. A papà oggi va proprio di lusso. Leo, e tu porta le buste a tutti gli amici di Peppa. Devono assaggiare tutto. Spero che piacciono a tutti. Vado. Mi chiamo Bianca. Ehi, dove siete tutti? Vi ho portato i biscotti. Biscotti, biscotti, corro! Hop hop. Ehi, hop hop. Oh, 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 oh. E per noi ci sono i biscotti, Leo? Certo che ci sono. Ah, che buon profumo! Ringrazia Peppa da parte nostra.
Ciao Applejack! Ciao Leo! Cos'hai là dietro? Un biscottino per te da parte di Peppa. Apre una nuova pasticceria. Che buon profumino! Molto buono! Ringrazia Peppa da parte mia. I nostri biscotti sono piaciuti moltissimo a tutti. Evviva!